è una dolce musica per le orecchie dire ti saluto o madre è un dolce canto ripetere ti saluto o madre tu mia delizia mia diletta speranza mio casto amore se il mio spirito oppresso e tormentato dalle passioni soffre per il fardello doloroso della tristezza e del pianto se vedi il tuo figlio sopraffatto dall'infelicità o vergine maria piena di grazia fa che trovi riposo nel tuo abbraccio materno ma ahimè l'ultimo giorno rapidamente si avvicina scaccia il maligno negli abissi infernali e resta cara madre accanto al tuo figlio oppresso dagli anni e dagli errori con tocco gentile copri le stanche pupille e consegna dolcemente a dio l'anima che torna a te amen con tocco gentile grazie a tutti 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 grazie a tutti